O rispetto, il rispetto. O rispetto non teno colore e non conosce ricchezza e povertà. Si accompagna sempre con l'onore e non si fa mai vecchia e senza età. Non teno mamma, non teno padre e non teno figlie. Rindano a casa, non ne da mai manca. Non teno sempre unito nella famiglia e ogni disguida aiuta a superare. Elegante, come un gran signore, non ne è capace mai a mortificare. Educate e senza fare rumore, o rispetto non calpesta mai la dignità. Non conosce il punto cardinale, è paziente e sa sempre supportare. Non fa distinzioni tra il nord e i meridionali. È un'uomo seria e non fa parzialità. Di questi tempi, il rispetto è un valore sconosciuto. E spesso si accompagna la falsità. È come un paziente che va in giro vestito con un vestito fatto di ambiguità. Chi non sape che vuol significare il rispetto, è una persona senza dignità. È una persona che non tena un cuore in bietta e non conosce senza civiltà. Il rispetto è un merce di gran valore. E nei rapporti umani non ha da mai manca. A stipo di queste parole, nel tuo cuore, Siburadu, tua varis patà.